Grande serata a Torreglia per le tavole taurigliane, la tradizionale manifestazione che trasforma la piazza cittadina in un grande ristorante a cielo aperto. E ancora una volta le aspettative non sono state tradite. Le numerose postazioni presenti hanno offerto il meglio della ristorazione, con tantissime chicche, ad iniziare dal risotto funghi e tartufo di Corte Sconta, al panino gourmet dell'antica trattoria Ballotta, per passare all'Oca Burger proposto da Serafino Baù dell'Enoteca Trattoria San Daniele. Il tutto in un ambiente carico di atmosfere country vintage. Ma siamo in terra di vini e naturalmente non potevano mancare le proposte di qualità a partire dal consorzio dei vini dei Colli Euganei, come ci ha raccontato il presidente Marco Calaon. Quest'anno abbiamo concentrato il tutto su due tipologie, sul fior d'arancio sia secco che dolce e sul serprino nelle varie versioni frizzante e spumante. Ma novità di questa edizione, il panorama vitivinicolo si è arricchito con prestigiose etichette provenienti da tutta Italia.